SENTITE, POSSIAMO RIPOSARE UN PO' SONO STANCA, POTREI CADERE, CI SONO UN SECCO DI INSETTI QUI OH SII, MANTIENI QUESTA ESPERSIONE, BELLISSIMA ITOMI SEMBRI LA PATINA DELLA FORESTA, MERAVIGLIOSA ORA, CHE NE DICI SE TI TOGLIESSI QUELLA CAMICETTA DI DOZO, EH? TI AIUTO IO! RI AGGIUSTO UN PO' I CAFERI Ehi, MA QUESTA LACCAPUZZA! SCUSAMI Io la odio, signor Nisciama! Non la sopporto proprio! Dovrebbe licenziarla Non fare così, Tommy, abbia un po' di pazienza E tu, cerca di stare più attento! Lo farò, lo prometto! Bene, bene, un bel viso arrabbiato Ora non ti muovere, guarda da questa parte Così Ehi voi! Toglietemi di mezzo! Scusate signori, potreste spostarvi per favore? Stiamo facendo delle foto Covrata! Sono strani quei tipi Che dite? Allora, mi avete sentito? Vi ho detto di levarvi di mezzo! Ho detto di levarvi di mezzo! No! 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 Ah! Ah! Grazie a tutti.